Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerei i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Acuprin Pfizer SRL, ultimo aggiornamento. 20 luglio 2021. Cosa Acuprin? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Acuprin durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cosa Acuprin? Acuprin è un farmaco a base del principio attivo quinapril cloridrato, appartenente alla categoria degli ACE inibitori e nello specifico ACE inibitori non associati. È commercializzato in Italia dall'azienda Pfizer SRL. Acuprin può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Acuprin 20 mg 14 compresse rivestite con film. Acuprin 5 mg 28 compresse rivestite con film. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Pfizer Italia SRL. Concessionario: Pfizer SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: quinapril cloridrato. Gruppo terapeutico: ACE inibitori. Forma farmaceutica: compressa rivestita. Indicazioni: trattamento dell'ipertensione arteriosa sistemica, trattamento dell'insufficienza cardiaca congestizia. Posologia. Posologia negli adulti. La posologia deve essere regolata individualmente sulla base della risposta clinica. Ipertensione. Monoterapia. La dose iniziale raccomandata nei pazienti che non sono in trattamento diuretico è di 10 mg una volta al giorno. Il dosaggio può quindi essere aggiustato, in dipendenza della risposta clinica, fino a 20-40 mg/d e somministrati in un'unica dose o in due dosi refratte. La maggior parte dei pazienti è mantenuta sotto controllo con una singola dose giornaliera. Alcuni pazienti sono stati trattati con dosi di Acuprin fino a 80 mg/d. Trattamento contemporaneo con diuretici. Nei pazienti che assumono diuretici la dose iniziale di Acuprin deve essere di 5 mg per poter verificare se si manifesta una ipotensione eccessiva. Il dosaggio deve quindi essere aggiustato in modo da avere una risposta ottimale, vedere paragrafo 4-5. Insufficienza renale e pazienti anziani. I dati di farmacocinetica indicano che l'emibita apparente di eliminazione del quinaprilato aumenta con il diminuire della clearance della creatinina. Nei pazienti anziani e nei pazienti con clearance della creatinina inferiore ai 40 ml/minuto la dose iniziale deve essere di 5 mg una volta al giorno, seguita quindi dall'aggiustamento in base alla risposta, vedere paragrafo 4-4. Insufficienza cardiaca congestizia. Il trattamento deve essere iniziato con una dose singola di 5 mg e il paziente deve essere attentamente controllato per determinare l'effetto iniziale sulla pressione arteriosa. La dose giornaliera può essere quindi aggiustata fino a 40 mg in due somministrazioni. Normalmente i pazienti in terapia concomitante con diuretici e/o digitalici possono essere mantenuti efficacemente con dosi giornaliere da 10 a 20 mg in due somministrazioni. Trattamento contemporaneo con diuretici. I pazienti già in trattamento con un diuretico possono sviluppare ipotensione sintomatica dopo la prima somministrazione di quinapril da solo o in associazione. Nei pazienti in trattamento diuretico è importante, se possibile, sospendere il diuretico almeno 2-3 giorni prima di assumere Acuprin. Se questo non è possibile, iniziare con bassi dosaggi di Acuprin. Nei pazienti con insufficienza cardiaca, associata o meno ad insufficienza renale, la terapia con ACE inibitori può causare una eccessiva caduta della pressione arteriosa. In generale, dal momento che Acuprin può causare ipotensione sintomatica, specialmente dopo la prima somministrazione, nei pazienti ipertesi, complicati e non
compresi quelli sale/volume depleti, inclusi quelli con insufficienza cardiaca congestizia. La terapia deve essere iniziata sotto controllo medico e i pazienti seguiti accuratamente per le prime 2 settimane di trattamento e ogni volta che venga aumentato il dosaggio. Vedere paragrafo 4.5. Popolazione pediatrica. I dati al momento disponibili sono riportati nel paragrafo 5.1 e 5.2, ma non può essere fatta alcuna raccomandazione riguardante la posologia. Modo di somministrazione. La dose di Acuprin deve essere assunta sempre alla stessa ora del giorno per migliorare la compliance, lontano dai pasti. Controindicazioni. Acuprin ha controindicato nei seguenti casi: ipersensibilità al principio attivo ad uno qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1 e ad altri inibitori dell'enzima di conversione dell'angiotensina, ACE inibitori. Anamnesi di angioedema associato a precedente trattamento con altri inibitori dell'enzima di conversione dell'angiotensina, ACE inibitori. In combinazione con sacubitril/valsartana a causa dell'incremento del rischio di angioedema. Edema angioneurotico ereditario o idiopatico. Secondo e terzo trimestre di gravidanza, vedere paragrafi 4 e 4.6. Pazienti con ostruzione dinamica del flusso ventricolare sinistro. L'uso concomitante di Acuprin con medicinali contenenti alischirena è controindicato nei pazienti affetti da diabete mellito o compromissione renale. Velocità di filtrazione glomerulare GFR. 60 ml/min/1,73 m2. Vedere paragrafi 4.5 e 5.1. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Acuprin deve essere usato con cautela nei pazienti con stenosi aortica. Duplice blocco del sistema renina-angiotensina-aldosterone, RAAS. Esiste l'evidenza che l'uso concomitante di ACE inibitori, antagonisti del recettore dell'angiotensina ID, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Agenti che aumentano il potassio sierico. Quinapril ha un ACE, inibitore dell'enzima di conversione dell'angiotensina, in grado di ridurre i livelli di aldosterone che può a sua volta causare un, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Acuprin insieme ad altri farmaci come Aerosalfafloraeuro, Aerosalfatexaeuro, Aerosambramicina Aerosartissaeuro, Aeroscolbiocin, unguento Aerospensulvitaeuro, Aerospileraeuro, Aerostetralisalaeuro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Acuprin durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Acuprin durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. L'uso degli ACE inibitori non è raccomandato durante il primo trimestre di gravidanza. Vedere paragrafo 4. L'uso degli ACE inibitori è controindicato durante il secondo ed il terzo trimestre. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. La capacità di intraprendere attività quali guidare macchinari o veicoli a motore può risultare ridotta, specialmente all'inizio della terapia con Acuprin. Effetti indesiderati. Molto comune, a 0 yen un decimo. Comune, a 0 yen un centesimo, un decimo. Non comune, a 0 yen 1,000, un centesimo. Raro, a 0 yen 1,10,000, 1,1000. Molto raro, a 0,1,10,000. Non nota. La frequenza non può, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. La DL50 di Quinapril somministrata per via orale nei topi e nei ratti va da 1440 a 4280 mg/kg. Non sono disponibili specifiche informazioni sul trattamento del sovradosaggio con Quinapril. La manifestazione clinica più probabilmente attribuibile a sovradosaggio da Quinapril è rappresentata da ipotensione grave, che deve essere normalmente trattata con infusione endovenosa di sostituti volemici. Il trattamento asintomatico è di sostegno in accordo con la normale pratica medica.
Emodialisi e dialisi peritoneale hanno scarso effetto sulla eliminazione di quinaprile e quinaprilato. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Inibitore dell'enzima di conversione dell'angiotensina, non associato. ATC. C09AA06. Il principio attivo di acuprina al quinapril cloridrato, inibitore specifico dell'enzima di conversione dell'angiotensina, ACE, chimicamente denominato cloridrato, proprietà farmacocinetiche. Dopo somministrazione orale di acuprina il picco plasmatico di quinapril ha raggiunto entro un'ora con una percentuale di assorbimento non inferiore al 60%. Quinapril ha desterificato nel suo principale metabolita. Dati preclinici di sicurezza. La tossicità del quinapril è stata studiata esaurientemente nel topo, nel ratto e nel cane. Quinapril ha da ritenersi relativamente poco tossico. La DL50 per via orale nel topo ha, elenco degli eccipienti: magnesio carbonato pesante, lattosio, gelatina, crospovidone, magnesio stearato, ipromellosa, idrossipropilcellulosa, macrogol 400, titanio diossido, E171, ossido di ferro rosso, E172, cercandelilla. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di acuprina a base di quinapril cloridrato sono Acequin, Quinapril EG, Quinapril Zentiva, Quinazil. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile. Iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.